Ciao a tutti amici di Matto Scacco, buongiorno, buon pomeriggio, buonasera, non so a che ora vediate questo video, però sono contento che lo stiate osservando. La partita che vi propongo oggi è stata giocata in occasione del campionato bielorusso individuale, quindi per l'assegnazione del titolo nazionale, tra il maestro Fide Siniawski da bianco e il maestro internazionale Nikitenko da nero, quindi giocatori che hanno un elo tra 2300 e 2500 perché il nero ha ben 2480 punti. Si gioca subito verso le linee principali, quindi un'apertura siciliana abbastanza tranquilla. In realtà scherzo, non esistono siciliane tranquille, e quindi questa qui è la posizione di partenza. Quindi la spinta in D4 è chiaro, è dovuto sapere, e sicuramente molti di voi già lo sanno, che qualora il bianco spinga due pedoni al centro della scacchiera, quando giochiamo la siciliana, uno dei due deve senz'altro essere eliminato per evitare di restare a corto di spazio. In questa posizione il nero spesso gioca una mossa come cavallo F6. Qual è l'idea? L'idea è attaccare il pedone centrale e dopo questo attacco il bianco prova a rispondere con cavallo C3, in modo che, dato che il cavallo si metterà in C3, il pedone C resta un po' più indietro. In questa partita il nero ha deciso di giocare a 6 e chiaramente il bianco, dato che ha la possibilità di spingere un pedone C4, l'ha fatto subito. Siamo in una delle linee principali, qui siamo diciamo con una struttura da bianco molto interessante. Il bianco ha due pedoni portati in avanti che limitano il piano tipico e strategico dell'apertura siciliana, ossia il nero sempre cercherà di fare una spinta in D5 e quindi chiaramente questa spinta è molto più difficile da realizzare. La partita continua, quindi cavallo F6, cavallo C3, dopodiché alfiere B4 inchioda il cavallo in C3 con l'ovvia minaccia, così come indicato da freccia azzurra, e la cattura del pedone in E4. A questo punto il pedone deve essere difeso, dunque arriva l'alfiere in D3, che è una mossa molto utile, una mossa direi che ha più ruoli. Senz'altro il ruolo difensivo principale è quello di difendere il pedone in E4. Ovviamente prepara anche l'arrocco corto e tra un po' vedremo quale potrebbe essere una terza idea da aggiungere a queste due che ho appena detto. Donna C7 sulla scacchiera, arrocco corto. Dato che il cavallo in C3 non è più inchiodato, il nero decide di cambiarlo. E analizzando questa posizione potremmo dire, la potremmo valutare in questo modo: la struttura pedonale del bianco è brutta, perché comunque sia ci sono dei pedoni doppiati, ci sono 3 gruppi di pedoni contro 2 del nero, però il nero diciamo ha un piccolo ritardo di sviluppo e è ancora al centro, quindi siamo su una situazione di equilibrio, anche se personalmente in questo tipo di posizioni preferirei il bianco, vista la grande debolezza delle case nere del nero. E tra l'altro potrebbe essere molto importante per il bianco quanto prima cercare di controllare questa casa D6, quindi una casa nera nella metà scacchiera avversaria, e questo è molto facile da fare e da controllare semplicemente con una mossa come alfiere in A3. D6 sulla scacchiera, F4 con l'idea di portare i pedoni in avanti. Tra l'altro l'altra considerazione da fare è che quando il nostro avversario resta per sua scelta o per merito nostro al centro della scacchiera in ritardo di sviluppo, non dobbiamo fare altro che attaccare il suo re. Quindi quando resta con il suo re al centro della scacchiera non dobbiamo fare altro che aprire spazio, aprire colonne per poi attaccarlo. Cavallo BD7, donna F3, cavallo C5, chiaramente timido tentativo di semplificazioni, perché il giocatore che ha una struttura pedonale migliore è ben disposto a semplificare, ma il bianco qui non è d'accordo e ritira il suo alfiere. A questo punto, dopo cavallo FD7, quindi qualche mossa dopo dalla mia prima valutazione, potremmo dire che il nero sta muovendo più volte gli stessi pezzi, quindi probabilmente vuole manovrare in qualche modo, ma ancora non è chiaro come, mentre il bianco ha messo il proprio re al sicuro, ha creato una prima coordinazione, quindi donna e torre sulla stessa colonna, ha una coppia degli alfieri che, seppur il centro è chiuso, comunque le diagonali sono chiuse, si può intuire che sia pronta ad attaccare il lato di re. A questo punto non resta altro che pianificare una delle spinte. Il bianco vuole cercare di spingere il 5, oppure vuole cercare di spingere il F5. L'importante è che riesca ad aprire il centro della scacchiera. Donna G3 giocata. A questo punto, dopo donna G3 si guadagna un tempo perché il pedone G7 non è difeso da nessuno. In partita non è stata giocata a arrocco, vi dico subito che è stata giocata G6 e adesso vi mostro per quale motivo. In caso di arrocco la semplice F5
così come vedete dalle frecce, sta creando più minacce, perché la minaccia principale potrebbe essere alfiere H6 con idea e tentativo di minacciare matto alla successiva, oppure un'altra idea potrebbe essere la spinta in F6 sfruttando l'inchiodatura del pedone G. Quindi in caso di F6 potremmo eseguire la cattura, ma questa torre da lontano guarda, controlla e sostiene la spinta del pedone F, e quindi è pronta anche lei a entrare rapidamente in gioco. Dunque, tornando in partita, dopo donna G3 del bianco è stata giocata G6, e a questo punto è il momento di prendere un po' di iniziativa. Arriva E5, E5 era la mossa che effettivamente il bianco pianificava da prima. Vediamo un po' cosa potrebbe accadere. Quindi il nero potrebbe catturare, il bianco riprende, e a questo punto questo pedone si potrà catturare in due modi. Probabilmente la cattura di cavallo è possibile, però il problema è che queste case nere sono così deboli che coordinare alfiere donna sulla stessa diagonale le rende, rende molto evidente il fatto che ci sia questa debolezza al centro. Il cavallo è inchiodato, il cavallo è attaccato ben 2 volte, tra poco arriverà una torre, quindi un terzo attaccante, e se proprio sarà necessario probabilmente arriverà anche l'altra torre, o chissà in futuro si potrebbe giocare anche per far arrivare il quinto attaccante e il cavallo in F3. Direi che il cavallo del nero qui non ha un gran futuro, ed effettivamente mangiare di cavallo è molto rischioso. Cosa potrebbe accadere se mangiassimo di donna? A questo punto l'idea potrebbe essere la stessa. Io metto un alfiere in F4, un forte controllo sulle case nere, immaginando che la donna si nasconde là dove non possa essere attaccata con così tanta facilità. Una mossa come alfiere D6 blocca il re nemico, il re avversario lì al centro della scacchiera. A questo punto non resta altro che pianificare i propri pezzi, e come vedete tutti i pezzi dei bianchi sono pronti, a coordinarsi contro il re avversario e quindi ad attaccare. Questa è una posizione senz'altro da evitare per il nero. Tornando in partita, dunque, dopo E5 il nero gioca cavallo B6 per ovvi motivi di spazio e di sviluppo, perché questo alfiere deve entrare in gioco, e probabilmente, dato che si sta cercando di aprire il lato di re, non resta altro che pianificare una fuga. Quindi fuga, diciamo, verso la libertà, verso la sicurezza. Vogliamo roccare lungo da nero. Il bianco continua la sua strategia. Il bianco gioca F5, mossa molto affascinante e molto bella. Pedone per E5 sulla scacchiera, sembra che stia attaccando un cavallo, ma in realtà no, perché questo pedone centrale è inchiodato dalla donna bianca. E a questo punto non resta altro che aprire semplicemente la posizione. Se intendi migliorare la comprensione del tuo gioco, allora vienici a trovare all'interno dell'Accademia di Matto Scacco. Adesso vi chiedo, per chi voglia, ovviamente, interrompete il video e nel mentre, o meglio, dico, cercate una mossa per il bianco, dopodiché interrompete il video e poi vedete un po' come realmente è andata la partita. Qui il bianco muove, riesce a prendere un'iniziativa molto forte che gli permetterà poi di ottenere un vantaggio. Ok, la mossa in partita è stata questa qui, torre per. Mossa creativa, dal punto di vista materiale è qualcosa di molto impegnativo, perché abbiamo dato una torre e quindi dobbiamo essere certi che qualsiasi cattura, quindi se catturasse di re o di donna, porti a un vantaggio. In partita è stata catturata di re, vediamo cosa poteva accadere catturando di donna. In caso di cattura di donna, l'attenzione va su tutti questi pezzi che non sono difesi da nessuno, quindi un donna per E5 ovviamente attacca quella torre lì da lontano, ma in realtà mi rifaccio anche sul cavallo centrale. Cosa molto importante, e questo lo dicevo parecchie mosse fa, le case nere sono assolutamente deboli. Quindi dopo un alfiere G5 catturato il cavallo in C5 ci saranno idee di matto, così come anche da lontano, anche via 3, avremo un forte controllo, una forte iniziativa sulle case nere. Questa è una posizione senz'altro brutta. Spostato l'alfiere di case nere interverrà anche la torre lì allegramente pronta ad attaccare la donna avversaria, e quindi qui il bianco avrebbe una forte iniziativa, ha sacrificato una qualità, magari otterrà una posizione fantastica con materiali in meno, con buone prospettive per dare matto. In partita, dopo torre per F7, è stata giocata re per F7, e quindi il parziale è: il nero ha una torre in più e il bianco deve attaccare. Donna per C6. Non so se qualcuno di voi aveva già notato questa coordinazione, e la prima volta che ho visto la partita avevo intuito che ci potesse essere qualche tattica
sulle case nere, coordinando poi i pezzi sulle case bianche, ed effettivamente poi si è verificata. Donna per G6 scacco. In caso di re F8 è molto carina questa sequenza, l'alfiere va in G5 e il re nero purtroppo per lui resta intrappolato lì in F8 e dunque allegramente e silenziosamente direi che questa torre va in F1, minaccerà matto e bianco vince. Dopo donna per G6, re 7 è stata la mossa giocata. A questo punto, come sempre, ogni volta che stiamo attaccando limitiamoci ad analizzare le mosse che danno scacco come prime mosse, quindi alfiere G5, il re si sposta, scacco a re, la torre lì non è difesa, il re si sposta ancora e a questo punto è stata fatta una mossa ancora più bella. E qual è l'idea? Perché io effettivamente sto lasciando la donna in G7 non difesa, sto portando una torre in gioco ma la donna non è difesa, ho già la torre in meno, questa è una posizione dove va bene, si sta creando una tattica dopo l'altra, ovviamente è qualcosa di molto impegnativo, abbiamo già superato la linea di non ritorno perché se l'attacco non funziona ovviamente abbiamo perso. In caso di donna per G7 cosa potrebbe accadere? Direi che a prima vista questo cavallo si sposta e creerà qualche scoperta fastidiosa sul re. E la scoperta fastidiosa potrebbe avvenire o a destra o a sinistra. Vediamo un po' quali sono le idee. Qualcuno potrebbe dire, beh, gioco cavallo F5, scacco di scoperta di torre e semplicemente prendo la donna. Però attenzione perché abbiamo una torre in meno. E allora da valutare l'altra sequenza, perché se io gioco cavallo B5, anche qui è scatto doppio, il re è costretto a nascondersi in C6 e questa sarebbe la partita più spettacolare, diciamo, dell'anno, e dopo quella di Matlakov che ho commentato l'altro giorno, in caso di questa conclusione, ma in realtà non è andata così. Adesso il re sarebbe mattato, si trova in una situazione di scacco matto al centro della scacchiera, coordinando i pezzi bianchi tra loro. Dunque, dopo torre D1 si sta minacciando matto, anche la presa in D4 purtroppo dispiace perché c'è sia alfiere F4 vincente, perché cattureremo la donna, ma anche torre per D4 sufficiente per mantenere l'iniziativa. Dunque, cavallo D5, restituiamo materiale, cerchiamo di salvare il salvabile. Cavallo F5, scacco a re, il re si sposta, ovviamente la cattura in F5 porterebbe nuovi problemi con torre per cavallo, il re si sposta ancora, torre per l'altro cavallo, i cavalli sono finiti, la torre non catturerà più altri cavalli, ma dopo che il re nero ricattura, donna per C7, anche questo è un matto molto divertente e simpatico da realizzare. I due pedoni doppiati che all'inizio della partita erano considerati come una debolezza, adesso sono quei due pedoni che come nelle migliori favole hanno un ruolo da protagonista e aiutano il bianco a creare il matto. A questo punto, dunque, dopo cavallo F5 scacco, il re si sposta, pedone per scacco al re e la cattura, e non resta altro che trovare una chiusura. E come sempre, così come vi consigliavo prima, le mosse che danno scacco sono le prime da considerare. Cavallo E7 scacco, e se re andasse in B6 arriverà un cavallo per D5 scacco doppio, e quindi questo re deve fuggire. E non può andare in B6 e sarebbe un sogno per il nero nascondersi in A7 per questo doppio che abbiamo appena nominato, e allora re B5. Dopodiché semplicemente catturata la torre, abbiamo pareggiato il materiale della scacchiera con gli interessi, perché qui il bianco ha un pezzo in più con attacco, infatti dopo qualche mossa non resta altro che arrendersi. Adesso a questo punto anche l'altra torre è saltata, anche l'altra torre nera viene eliminata dalla scacchiera, il nero ha continuato con qualche altra mossa e dopo torna per B7 non resta altro che arrendersi, perché il materiale all'interno della scacchiera ovviamente non permette alcun controgioco. E a questo aggiungo che chiaramente ci sono idee interessanti di matto. Ok, spendi la partita da parte del bianco, e anche per la differenza di elo, perché bianco abbiamo detto che aveva un elo prossimo ai 2300 punti, maestro fide comunque con un elo poco inferiore ai 2300 punti, e nero invece a quasi 2500 punti. Dunque rivediamolo: una siciliana variante Polsen, qui cavallo F6 la mossa principale non è stata giocata, il bianco ha giocato C4 per limitare l'idea principale del nero, quindi la spinta in D5, e a questo punto la partita prosegue verso questa direzione, dove la linea sottile dell'equilibrio, della valutazione della posizione è data dal fatto che alla struttura pedonale peggiore del bianco corrisponde una maggiore attività dei propri pezzi. La partita continua, il bianco
riesce ad organizzare i suoi pezzi, quindi a creare le prime coordinazioni, la prima armonia, e il nero purtroppo per lui sta perdendo tante mosse muovendo i stessi pezzi. Non resta altro che aprire la posizione ed effettivamente 5 è il primo tentativo, F5 è il tentativo che effettivamente riesce ad aprire la posizione con tutte le complicazioni che abbiamo visto. A questo punto, dopo la cattura in G6, la ripresa è la mossa molto bella, torre per F7. Su donna per F7 prima dicevo che donna per E5 sicuramente vincerà, ma su donna per F7 in realtà c'è anche un'altra possibilità, la semplice alfiere per G6 con una buona iniziativa, perché poi il materiale della parte del bianco e re del nero comunque una situazione esposta al centro. Adesso inizia la caccia al re nero, quindi scacco e re si sposta, scacco di nuovo e re si sposta, torre di 1, portiamo un altro attaccante con i relativi scacchi di scoperta, cavallo di 5, il nero prova a restituire il materiale ma non ci riesce perché adesso la sua posizione crolla, cavallo 7, scacco intermedio, il re è costretto a restare lì esposto nella colonna B e il bianco, catturata la torre, non fa altro che mangiare tutto il mangiabile, diciamo così, per poi ottenere una posizione molto comoda. Questa qui è la posizione finale. In questa posizione il nero si arrende, splendida partita da parte del bianco, quindi campionato bielorusso individuale. Spero che questa partita vi sia piaciuta e come sempre date uno sguardo alla descrizione del video per avere maggiori informazioni e se avete dei consigli, miglioramenti, feedback, va bene, lì c'è la sezione dei commenti dove scrivere. Grazie a tutti e alla prossima. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!